Benvenuti su The River Lab, il mio laboratorio sul fiume. Come vi avevo promesso, ecco qua lo schema di un prova telecomandi. Realizzeremo anche la scatolina in maniera da fare uno strumento, diciamo, un pochino più bellino, un pochino più professionale. Chi vuole può ovviamente realizzare solo il circuito stampato e usarlo così come viene, nel senso usarlo solo col circuito stampato. Il tutto funziona con una pila da 9 volts. Ho rifatto lo schema, diciamo, un attimino in bella, perché lo schema vecchissimo che avevo, che mi ero fatto al volo negli anni 80, era semplicemente fatto su un pezzettino di carta così, dal quale poi avevo realizzato questo piccolo prova telecomandi che mi portavo dietro nella borsa del service per gli interventi a casa. Allora, il principio di funzionamento è veramente semplice. Abbiamo qua il diodo ricevitore a infrarossi, un trimmer per tarare la sensibilità, e poi qua c'è un LED che lampeggia, o come avevo messo io un piccolo galvanometro. Qui c'è la modifica che sarà quella poi che metterò nella scatolina, che ci sarà il diodo che lampeggia perché i nuovi telecomandi sono codificati, e sicché praticamente si vedrà il lampeggio, e comunque ci sarà anche un milliamperometro che darà l'idea anche della potenza del telecomando. Il modello che farò io avrà anche un microamperometro oltre al LED, in maniera che se uno deve provare due telecomandi per sapere quello che emette di più, semplicemente tara il trimmer per mettere, che ne so, il microamperometro a centro scala con un telecomando, le mette accanto, e poi se premendo i pulsanti di un telecomando si ferma al centro scala e quell'altro si ferma meno o di più, vuol dire che è più o meno potente, emette più o meno potenza. Comunque semplicemente qui c'è una resistenza da 82K che polarizza il diodo a infrarossi. Questo diodo a infrarossi, quando riceve gli infrarossi, attraverso questo condensatore farà passare il segnale. Il condensatore serve perché se no ovviamente il LED rimarrebbe sempre acceso o il galvanometro sempre a fondo scala. In questa maniera qui invece passano solamente i segnali che hanno una data frequenza. Attraverso questa resistenza qui viene polarizzato questo transistor, e attraverso il trimmer si fa in maniera di regolare la sensibilità dello strumentino. Quando passa abbastanza segnale che entra in conduzione questo transistor, da questa resistenza qui passa il segnale positivo, attraversa l'altra resistenza da 1K, questa resistenza invece da 100.000 serve per evitare falsi inneschi, e questo transistor comunque conduce. Quando passa di qui la tensione, lui conduce e fa accendere il LED o fa andare il LED più il galvanometro, o solo il galvanometro come uno, diciamo, vuole. Il tutto alimentato semplicemente con una pila da 9 volts. Io ho già fatto un prototipo che è questo, che ora vi faccio vedere, che è questo qui, è questo piccolo stampato qua. Rispecchia fedelmente diciamo, lo schema elettrico anche come costruzione. È venuta una costruzione semplice su una 1000 fori e è funzionante. A quel punto poi ho realizzato uno stampato. Allora, eccolo qua. Se questo è il telecomando, non so se si vede, se si punta il telecomando sul LED ricevitore, l'altro LED lampeggia. Ora con la telecamera magari si vede un tantino male, però il lampeggio è abbastanza forte. A questo punto vi faccio vedere quello che ho preparato e lo montiamo insieme. Ecco qua, a questo punto sono pochissimi componenti. Io ho fatto un piccolo stampato minimalista fatto con il pennarello, sicché niente di trascendentale, si può fare con un pennarello indelebile
si disegna sulla basetta pulita e poi la immergiamo nell'acido. È piccolino e ora ci monteremo i componenti e poi dopo lo monteremo, faremo la scatolina, lo monteremo nella scatolina. L'unica cosa che sarà diversa dall'altro prototipo è che questo trimmer qui, invece di essere montato, che sarebbe poi questo trimmer qui, invece di essere montato sulla basettina, non verrà montato sulla basettina, ma qui al posto di dove andrà il trimmer ci tirerò fuori dei fili e metterò un potenziometro sulla scatolina stessa in maniera da regolarne la sensibilità. È tutto lì. Ora preparo il saldatore e iniziamo a montarlo insieme. La stazione saldante dissaldante è una vecchia AB che facevano a Viareggio, una AB elettronica, e che mi segue dagli anni 80 e non ha mai dato grossi problemi. Iniziamo a montare i componenti. Per primi metteremo questi connettori qui che poi serviranno per saldarci i fili dell'alimentazione e dell'uscita del LED. Allora, qui non montiamo il trimmer perché, come ho detto, ci voglio mettere un potenziometro per regolare la sensibilità. Non montiamo nemmeno il diodo, andrebbe qua, perché lo voglio mettere sul pannellino davanti. Sicché per ora è tutto. Ora preparo la scatola e una volta fatto il pannellino lo montiamo insieme nella scatola e ci si rivede fra un pochino. Eccomi di nuovo qua. Per non tediarvi ho fatto il pannellino già sistemato. Eccolo così come viene. Questa è la spia. Questo è uno strumentino che avevo, così potrei indicare anche visivamente la potenza del telecomando. Dietro li ho già collegato i fili, così non sto a tediarvi nel collegamento di tutti i fili, che poi diventa un video lungo e noioso. Ho messo l'alimentazione perché non l'alimenterò con la batteria, l'alimenterò con l'alimentatore direttamente, che a me torna meglio. E ora ci mettiamo qua e lo saldiamo, lo finiamo di saldare e poi lo proviamo. Questo lo mettiamo qui. Prima di mettere questo fissiamo il circuito stampato, lo fissiamo così, che ci piace di più, così, lo fissiamo così. Ecco qua, sì. Diodo, vale, perfetto, lo mettiamo così. Il circuito stampato ho dato un po' di spray apposito in maniera che poi è saldabile comunque, ci si dovesse intervenire, in maniera che però protegge le piste e non diventa nero di rame. Come al solito mi copro tutto quello che faccio con questi manacci.
e cominciamo subito con il saldare i cavi dell'alimentazione. E sbucciamo. Un pochino di guaina termorestringente in maniera che poi è più bellino. Allora un attimino prendo gli occhiali. Ecco qua. Ora fissiamo il negativo. Bello. Ho messo due guaine al positivo. Grande intelligenza. Purtroppo le mani sono sempre davanti. Io cerco di non mettercele, ma poi mi accorgo che nel filmato queste manacce sono sempre davanti. Non so come fanno gli altri, poi imparerò anch'io. Qua c'è il pannellino, ora lo metto. Eccolo qua, ora che l'ho montato sopra. E iniziamo a collegare il tutto. Questo è il diodo. Dove sono andato? Che va qua. Altri 2 pezzettini di guaina e vediamo di non rimetterla tutte e 2 sullo stesso polo. 1 2
qua, là è una, questo qui lo stagno un attimino prima, così si infila meglio. Vediamo un po' se riesco a lasciarvi il campo un pochino più libero. Ci ho messo la guaina e l'emozione della videocamera, però dovete avere pazienza, ancora un po' di tempo con me, poi diventerò più bravo, forse. Ecco qua. Questi sono tutti lavoretti che uno da solo, senza pubblico, le fa meglio. Io sono oltretutto molto emozionabile, perché non sono abituato a lavorare quando la gente mi guarda. Che pensate voi? Che problema? Venuto? Sì. Non riuscirò mai. Lì sono riuscito invece. Vediamo il potenziometro. Che andrà qua. Altri 2 pezzettini di guaina. Allora, spero non sia troppo noioso per voi vedere il montaggio. Casomai lo mettete nei commenti e la prossima volta lo monto prima. Diciamo, se scrivete qualcosa sui commenti io ne faccio tesoro. Ecco qua la saldaturina. Anche qui la guainetta.
e adesso abbiamo l'uscita che è qua giù. Prepariamo 2 pezzettini di guaina anche qui. Di stagno così i peluzzi rimangono attaccati e entrano meglio nel buchino. Via te, che se no ti restringi prima del tempo. Là. Stringiamo meglio queste 2 vitine perché si muove lo stampato. Ecco fatto. Allora, teoricamente è pronto. Ora ci mettiamo una fascettina in maniera che il lavoro è un pochino più pulito. Ora teoricamente siamo pronti, si potrebbe anche provare. Allora, accendo un alimentatore, accendiamo un alimentatore, spostiamo i cavetti di qua, portiamolo, mettiamo a 12 volts, che io lo userò a 12. Questo circuito va tranquillamente da 9 a 12 volts. Eccolo lì, attacchiamo qua dietro, là, questo lo spostiamo qua. Ecco, praticamente questo regola la sensibilità. Se io sto, vedete c'è scritto sensibilità e poi questo misura l'emissione. Allora così al minimo
non segna niente perché è tutto cortocircuitato verso massa, diciamo. Se lo mettiamo a metà si comincia a muovere, eccolo qua, e uno si regola anche dalla lancetta per vedere se un telecomando, stando alla stessa distanza, è più forte di un altro. Infatti il ricevitore del telecomando l'ho messo qui basso, perché così, appoggiandolo sul banco, dopo si fa la prova, appoggiandolo sul banco è quasi all'altezza del telecomando. Cerco un cacciavite per chiuderlo. Io penso che lo stacco di qua, eccolo qua. Allora, apriamo un po' di più. Ecco, è venuto piccolino, è venuto una scatolina molto piccolina e penso che sia carina da usare. Ora lo chiudiamo. Mettiamolo così che si vede meglio. Mi impallerò sicuramente con queste manacce. Allora, siccome sono pigro, vado un attimino fino dove arrivo con l'avvitatore. Vado con l'avvitatore. Quasi insomma. Allora, sono avanti, poi lo metto sotto. Finito, ora cambiamo inquadratura e ve lo faccio vedere dal davanti, dal basso al modino. Facciamo la prova di due telecomandi ora, dove facciamo conto che siano identici e vogliamo provare l'emissione di ognuno se uno è più debole dell'altro. Vedete, il primo telecomando si muove appena, mentre se vado a premere il secondo telecomando la lancetta va quasi a fondo scala. Questo significa che se sono due telecomandi identici, quello che ha meno emissione è un telecomando guasto o sicuramente che ha dei problemi. Lo vediamo sempre dalla lancetta, dal V-meter. Quando premiamo questo telecomando va a fondo scala. Il secondo telecomando si muove appena. E è un apparecchio che è molto utile a questo punto per testare i telecomandi. È facile da fare, chiunque lo può costruire e penso che sia un apparecchio che sia utile. È venuto anche carino, è venuto come estetica, e chi diciamo non vuole costruirlo nella scatola può fare il circuito stampato e basta, lo schema ve l'ho dato, e a questo punto lo usa anche senza scatola. Tanto l'alimentazione va anche con una pila da 9 volts, ripeto, va da 9 a 12 volts. Io spero che questo video vi sia piaciuto e spero che mettiate, oltre a mi piace, vi iscrivete al canale, perché se vi iscriverete al canale il canale va avanti, altrimenti, come dice, rimane al palo. Pertanto iscrivetevi al canale, aiutatemi a crescere
e che vi devo dire, al prossimo video. Un grosso saluto a tutti e arrivederci presto. Ciao!